che bella crestina che bella guarda che spettacolo neanche i camoci vengono di qua guarda che bella bella e adesso scendiamo sotto lì occhio c'è un buco qua no più che il buco è tutta l'erba che scivola che è una roba esagerata quindi stiamo su alti stai di là se li si stai di là qua devi scendere come il cifone ma devi essere capace di scendere come lui io non so come cazzo il fa qua la figaro se scivola giù oppa non è un fotografo non è un buco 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 non è un buco